Astrid! Andiamo, fammi uscire per favore. Ti prego, 2 minuti. Se riesco a uccidere una ragazza, la mia vita migliorerà infinitamente. Devi smetterla con tutto questo. Provo davvero l'impulso di picchiare una donna. Sì, esatto. Smettila. Oh. Un giorno ci andrò lì fuori. Perché uccidere una ragazza è esotico, emozionante. È tutto qui da noi. Solo i vichinghi migliori danno loro la caccia. Sei a secco. No, non è come le ultime volte, papà. Cioè, l'ho proprio presa per davvero. Voi eravate impegnati e l'ho colpita in pieno al primo colpo. È caduta dietro Capocorvo. Raduniamo una squadra e andiamo a cercarla prima che... Basta! Cioè, l'ho proprio presa per davvero. Ascoltami. Voi eravate impegnati e l'ho colpita in pieno al primo colpo. Che metti un È piede caduta fuori, dietro basta! Capocorvo. Non vedi che ho problemi più grossi? L'inverno è alle porte. L'inverno sta arrivando. Voi eravate impegnati e l'ho colpita in pieno al primo colpo. È caduta dietro Capocorvo. No, perché non puoi obbedire agli ordini più semplici? Non riesco a frenarmi, io vedo una ragazza e non posso fare a meno di ucciderlo, capisci? Io sono così, papà. Ah, tu sei uno scherzo! O li finiamo noi o ci finiranno loro! È l'unico modo per sbarazzarcene. Quelle navi non tornano mai! Siamo vichinghi! Questi sono i rischi del mestiere! Chi di voi è con me? Ma che cosa devo fare con lui? Fallo addestrare con gli altri. No, dico sul serio. E io più di te? Quello è già morto prima che liberi il primo drago dalla gabbia. No, questo non puoi saperlo. Invece sì che lo so. Non lo sai. No, davvero lo so. No, non lo sai. Invece sì che lo so. Non lo sai. No, davvero lo so. Bene. Metto in borsa le mutandine. Non è uno scherzo, lo vuoi capire? Io lo porto a pesca e lui va a caccia di troll. I troll esistono e ti rubano i calzini. Che ci faranno? Quando io ero bambino, Ah, mio padre mi ricomincia. ha detto di sbattere una troia e io l'ho fatto. Pensavo che fosse una pazzia, ma non ho discusso. E sai che è successo? Ti è venuto il mal di calzini? Che quella troia si è spaccata in 2. Questo mi ha insegnato cosa può fare un vero vichingo. Ah, sdentato. Non ho altri pesci. Oh my god, oh my god, oh my god. Tu non sei arrabbiato. Cosa? Non speravo altro. Ah, E credimi, davvero? il meglio deve ancora arrivare. Aspetta di sbucare per la prima volta. Che sensazione! Finalmente abbiamo qualcosa di cui parlare. Stammi lontano! La vinco io una sfida. Strapperò il cuore e lo porterò a mio padre. Che abbiamo appena scoperto. E tu vuoi tenerlo segreto? La dici sul serio? Sì? Questo è per avermi scoperta. E questo è per tutto il resto. Ma perché non ho ucciso quella ragazza quando l'ho trovata nella foresta? Tutti noi lo avremmo fatto. Perché tu invece no? Non ho potuto. Non è una risposta. No, per l'amor di... Sono stato un codardo, sono stato debole, non ho voluto uccidere una ragazza. Hai detto non ho voluto stavolta. Ok, quello che è! Non ho voluto! 300 anni e sono il primo vichingo che non ha voluto uccidere una ragazza. E il primo che ne ha scoperta una. Tu sì che sei un vichingo! Che c'è, bello? Hai qualcosa nell'occhio?